Mosi, ma scusa, ma pure di notte, pure col calare delle tenebre, sono le nove e mezza, stai lì sul tombino. Mosi, che mi dici? Dimmi, amore, ma stai sempre in cantiere anche dopo l'orario di lavoro, Mamosini, vieni a casa un po', vieni, dai, vieni a farmi compagnia un po', dai, ti supplico, ti supplico, faccio cucù, cucù, cucù di solito funziona, cucù, vieni, ma che?